un'azione precede un'azione efficace. Ma noi italiani siamo assuefatti in casa nostra di impotenza politica. Da troppo tempo, qualunque scelta politica si faccia, niente di nuovo avviene nel nostro paese. Invece, cari amici, cari compatrioti, se volete che vi dica quello che penso, sarà l'Europa e forse l'Italia uno degli epicentri dei 10 segreti, che però non riguardano soltanto la guerra, riguardano anche la Chiesa. Niente, questo è un articolo scritto da un bravissimo giornalista che voi magari non conoscete, si chiama Alfonso Berardinelli, e ha detto tutto quello che doveva dire, e siccome mi è piaciuto questo articolo, questo tono, questa, diciamo così, anche un certo coraggio, questo non tirare a campare, questo a non seguire la filosofia, a me basta la pagnotta, poi una volta che c'è la pagnotta chi se ne fischia, eccetera. Allora l'ho letto per premiarlo. E adesso, cari amici, dobbiamo concludere. Qui sono proprio l'Avuz. Coltivate il Pippermal.
detto che ben 3 veggenti ne hanno solo 9, cioè Maria, Visca e Ivan ne hanno solo 9. Lei fino a che punto spera o teme di arrivare, visto che non è più un giovincello, cioè però nel lungo periodo sicuramente. Da noi il disastro della Marmorada, 7 morti, 8 feriti e 13 dispersi, il bilancio per il crollo di un seracco. È un dramma che dipende dal clima, dice il Presidente del Consiglio Mario Draghi, del punto stampa ad Alba di Canazei. Sospese le ricerche via terra e c'è l'ultima ora per quanto riguarda il Consiglio dei Ministri, via libera lo stato d'emergenza per la siccità in 5 regioni, ossia Veneto, Lombardia, Piemonte, Emilia Romagna e Friuli Venezia Giulia. E siamo al Covid, 36.282 contagi e 59 vittime nel bollettino di oggi. Aumentano i ricoveri ordinari, più 436, e le terapie intensive, più 12. Dobbiamo essere più rigorosi o rischiamo una ecatombe, avverte il presidente della regione Campania, Vincenzo De Luca, che denuncia. C'è stata una banalizzazione del problema, tanto è un'influenza, è un raffreddore. Sarà pure meno aggressivo dal punto di vista della ricaduta sanitaria, non già abbiamo i posti letto Covid occupati tutti. E già la cifra è sottodimensionata perché abbiamo migliaia di persone che o sono asintomatiche o magari avendo un po' di mal di gola decidono di andare in giro comunque, lo sappiamo benissimo, il numero va moltiplicato per 2, per 3. La cronaca: condannati all'ergastolo i fratelli Marco e Gabriele Bianchi per l'omicidio di Willy, testato a Colleferro nel settembre del 2020. Ancora un incendio a Roma, in fiamme il parco del Pineta nel nord della capitale, detriti e ceneri, alcune abitazioni sono state evacuate. Ora Made in Italy, Gianluca Teodori. 3 generazioni, una tradizione di famiglia. Parliamo di un classico dell'abbigliamento maschile, la cravatta. Parliamo di Bici con Stefano Bici, amministratore unico. Bici Cravatte nasce nel 1938 quando mio nonno Luigi Draghi. Ich wünsche noch einen schönen Abend und gute Fahrt. Andrea und dem Kulturmanager Hubert Kontschieder, der mit dem Kulturverein Spiel die Kurse initiiert hat. Die Academy besteht aus einer Reihe von Meisterklassen und Workshops für professionelle, fortgeschrittene Musiker, aber eben auch für Einsteiger. Sie sind in 2 Levels angeteilt. Für die fortgeschrittenen Musikerinnen und Musiker wird daran viel Spielpraxis und auch theoretische Kenntnisse zur Musik- und Stilgeschichte vorausgesetzt. Einsteiger hingegen werden in kleinen Schritten praktisch und theoretisch an den Jazzmusik herangeführt. Was es alles Neues gibt, sagt uns Ewald Kontschieder selbst. Dieser 21. Ausgabe der Jazzakademie treffen wir natürlich wieder tolle Musik zu hören. Ein sympathisches Miteinander von vielen Musikerinnen und Musikern, die dieses Jahr wieder von Schleswig-Holstein bis Mittelitalien anreisen werden. Neu ist dieses Jahr aber 7 Tage Durstau für Kinder und Jugendliche bis 16 Jahre und außerdem für den Verein ganz neu unter der Herausforderung die Umsetzung des Festivals selbst. Wir haben dieses Jahr das erste Mal von dem Ende die Konzerte des Festivals Berliner Jazz übernommen, da die Gemeinde selbst außerstande ist, das Festival wie die letzten Jahre umzusetzen. Wir hoffen, es
Passano da noi. RTL 1025. Very normal people.